Musica Sì ma risposta di Lombardi sul tiro di Lucchi Tascini per Zucca Preme lo Sporting Ancora Zucca Il tiro e il gol Grandissimo gol di Zucca E porta in vantaggio Appoggia per Zucca Allarga il gioco per Frosoni Frosoni per Bredi Il numero di Bredi Ancora Bredi Il tiro e il gol Di Bredi Il 2 a 0 La mette in mezzo C'è il gol di Lucchi Lasciato incredibilmente solo Vediamo Tascini Appoggia per Lucchi Ancora Tascini E' solo Tascini Il tiro e il miracolo di Filippetti Ma la palla è dentro C'è il gol di Tascini Barriera folta quella dello Sporting Parte Basile Il tiro e il gol Grandissimo gol di Basile All'incrocio dei pali E c'è il grandissimo gol Di Stefani di Stefani Di Stefani Grazie a tutti